Per me si va dentro la città dolente, per me si va ripetendo dolore, per me si va troppo perduta gente, giustizia che mosse il mio alto fattore, fecevi la divina protestata e la somma sapienza e il primo amore, innanzi a me non fur cose create se non eterne, ed io eterno, duro, lasciate la disperanza voi che entrate. Ed ecco, verso lui, veni per dare un pezzo al pianto dell'antico velo gritario. Guai a noi, anime prale, non ispirate mai, vediamo cielo, io meglio per menarvi dell'altra anima, dell'eterno e eterno, in caldo e in gelo, è tu che costi anima mia, partiti da Codesti che sono morti. Ma poi te lo vede che io non mi partiva di sé, per altre vite, per altri conti, verrai a Piaccia, non qui, per passare, più niente legno, non mi è che mi porti. e tu calmi, carò, non ti crociate, pur si crescivolà, ciò che si vuole, ciò che si vuote, e tu non ti mandai. Ma qui ci furguete le luce goti, arrocchierde da lì, da valute, che aveva intorno agli occhi, i fiamme erronote. Ma quell'albe termasse nude, ganciare colore di battini i denti, racco che intese le parole con il bello, e steppiamo di Dio loro parenti, l'umana specie, il luogo e il tempo e il seme di loro semenze e di loro nascimenti, poi si strassero tutte quanti insieme, forte, piangendo l'anima malvagia che attende già su fuo che Dio non teme, carò, timonio, dagli occhi di bravi, loro accennando tutte le raccoglie, batte, vorrego, qualunque satana.